ordine sparso, in ordine casuale, farò ora una silloge di tutti i lavori premiati, a volte utilizzando ovviamente soltanto estratti. Io non dirò titoli, leggerò soltanto i versi o la prosa e alla fine citerò il nome dell'autore. Tutto qua. A meno che non abbiate diverse indicazioni o diverse richieste, perché io mi adatto. Per le scoscese ripide del colle, fra le erbe fresche e i tronchi di castagno, c'è una striscia di sangue, c'è un dolore che dalla strada in giù di balza in balza ferocemente rotola in un gemito. Si spegne giovinezza, ma per le vene cessa ogni palpito. Nell'aprirti alla vita eri già chiuso per questo mondo. Invano primavera si arricchiva di visioni allettanti e invano ai sensi dolce prometteva magie di ebbrezza, una muraglia di dubbi o inibizioni. Spossavano i tuoi nervi e non vedevi l'amore delle genti. Oltre il traguardo della vita ansiosa scorgesti il niente e non sentisti il pianto della madre. Non ti vedrò più mai su questa terra, coi ricci belli e gli occhi dolci e cari, né ammirerò il sorriso o il guardo serio dei momenti d'impaccio quando dall'inconscio saliva l'ombra del mistero. Or ti vedo nei sogni coglier fiori e giulivo fonderti con l'aurora, correre per il prato modulando il respiro con quell'ottinatura nel trionfo caldo del sole, e sei pieno di luce e rifletti splendore sulle misere vite dei rimasti che ancora non sanno se di fine o di vita un destino ti sia toccato in sorte. Forse io lo sento e ti potrò pensare, avendoti così sempre vicino. Attendi e dormi in pace. Non andrà molto che noi ci rivedremo. Alessandro Franchini. Voglio restare qui, in quest'angolo d'orto, sotto il mandorlo accanto al muricciolo. Voglio restare qui, quieto ed assorto, mentre tra i rami canta l'usignolo per solitarie strofe il suo conforto. Voglio restare qui, immerso nell'immenso, perso ai confini della lontananza, qui dove gli echi di un chiarore denso invitano la nottola alla danza sopra i cipressi sapidi d'incenso. Possiedo anch'io qua e là qualche frammento di sogni naufragati in un istante. Caparbio anch'io, tormento e ritormento antiche piaghe sotto l'incessante assalto dei ricordi sempre uguali di luoghi e gesti e volti e voci e sguardi, e non so dove prendere le ali
e mi illudo che non sia troppo tardi. Resto qui, in quest'ombra di velo, qui dove muto parla ogni sussurro, qui dove trema immobile ogni stelo al respirare brividi di azzurro e il desiderio di abbracciare il cielo. Fausto Sbaffoni. Pedali, ruote, ma non motore. Sento me nel vento, schiocca la lingua, tensione che sorride, cado fuori da te, dentro un perimetro che abbaglia e rido in una lacrima. Sulle ginocchia, pulsioni di vita, negli occhi discese sterrate, pungenti di ortiche, le gambe tremano, si rialzano fuori da te, dentro un perimetro che abbaglia. Raggi come di sole, non brillanti e selvatici, ma regolari espansioni racchiuse in cerchio mi guidano. Finestre aperte come porte amiche, non più fuori ma dentro, adesso. Catiuscia Pizzo. Sempre più lontano il rumore del mare dirige con occhi di lavandaia il battito grezzo di nuove stagioni. Libero di un ultimo respiro, cerco la tua mano, in cammino vecchi passi. Un gatto, il suo topo in bocca, mi ricorda chi sono. Emanuele Paceschi. L'esistenza scorre tra le dita come leggero nastro setoso. Inafferrabili guizzi solleticano la pelle. Tento di ghermirlo e resto deluso. Sentimenti ineffabili come volute di fumo nascono intensi e delineati, poi si espandono all'improvviso, occupando ogni spazio fino a diventare solo brezza fuori dal mio corpo. Buio intorno a me, ma reagisco. Caparbio insisto sulla pagina bianca recalcitrante, immacolata. Voglio riempirla di me. Voglio che risplenda della mia essenza, che ne assorba i lamenti, le gioie effimere e quelle eterne, la voglia di vivere, l'indecisione, il coraggio, l'amore, avidamente, fino a saturarsi e riemergere viva per accarezzare dolcemente il cuore di chi legge. Manuel Merluzzi. Sono un bulbo di giaggiolo. I miei avi stazionavano nei giardini di belle ville fiorentine, poi, passando di mano in mano, sono finito in un giardino pubblico del profondo sud, dove il caldo dura 6 mesi all'anno, dove il territorio si mantiene comunque bello anche senza i viali di cipressi e le chiome argentate di ulivi. Quando sboccio a quel che si dice in giro, ho un bel colorito,
forse non più marcato come quello dei miei predecessori, ma mantengo un portamento eretto e resistente alla vempata di vento caldo che viene dai deserti africani. Fortunatamente la stagione estiva facilita il rinsecchimento delle erbacce che cercano di soffocarmi, principalmente con quei tentacoli della gramigna che si espande per tenere tutto a sé, ma io continuo a primeggiare in questo contesto bucolico. Mi piace pavoneggiarmi e fare l'occhiolino a quella femmina che mi sta davanti, una bella rosa di color rosa, semplicemente rosa. Afrisio Ferretti. Matilda aveva i capelli lisci come la seta, la pelle sottile come carta di riso e le labbra disegnate da un pennello di Michelangelo. Matilda aveva un piccolo neo che canzonava il suo incarnato di porcellana, occhi limpidi come acqua di fonte e sopracciglia curve come ali di rondine. Matilda aveva 15 anni e non aveva mai visto il mare. L'aveva rubato per un solo interminabile istante da lontano, appiccicata al finestrino dell'auto che la portava di corsa nella sua nuova casa, piena di gente addormentata o con gli occhi opachi. Matilda era arrivata una sera d'inverno di 8 anni prima. Tirava tanto vento, ma non faceva freddo. Matilda sentiva caldo perché il suo cuore le raccontava che il tepore di un abbraccio poteva riscaldare anche le notti più gelate. Matilda non sapeva parlare perché la sua voce era prigioniera del cuore, così geloso da non averla mai lasciata uscire dalla bocca. Così, quando piangeva, erano le sue lacrime asciutte a gridare per lei, una volta almeno. Matilda non piangeva più da tanto tempo. Matilda soffriva in un modo differente. Vedeva attorno a sé spazi minuscoli che si restringevano sempre di più fino a confinarla in una stanza con le pareti imbottite e senza nemmeno una finestra. Valeria Bellobono. Mi trovo in un luogo pulito, gradevole, illuminato bene. Non ricordo come né quando vi sono arrivato. Dopo un breve spaesamento iniziale, scopro di essere in uno spazio invaso da libri, tra scrivanie, sedili, penne di vario tipo. È un luogo riservato, mi convinco senza una ragione precisa, ai poeti mancati e agli scrittori illusi. Mi siedo a una grande scrivania di mogano, su una poltrona comoda, dalla pelle rossa e dai braccioli generosi, la poltrona che ho sempre sognato di possedere. Davanti a me un enorme risma di fogli immacolati, la neve dell'infanzia che si fa carta, e una penna d'oro maestosa. Da una vita desidero una penna così, sull'impugnatura un ricamo lussurioso. Le mie iniziali in diamante. Che oggetti fantastici! Questo è l'ambiente ideale per la scrittura. Un vigore allegro mi invado. Con uno slancio infervorato impugno la mia penna d'oro, la guardo, la giro, la rigiro, la soppeso, la scruto. Con determinazione e delicatezza inizio a scrivere di getto, con una fluidità inimmaginabile.
Lorenzo Oggero.